È una festa popolare accompagnata dalla musica dance, che per oltre 2 ore accompagna gli infreddoliti newyorkesi arrivati qui per il giorno dell'inaugurazione di Bill de Blasio, il giorno 1 della nuova era di New York. Una nuova era di uguaglianza, di maggiore equità sociale, o almeno così promette Bill de Blasio, come ha fatto per tutta la campagna elettorale. E lo ripete oggi sul palco qua vicino a City Hall, dove ripete tutti gli slogan che l'hanno portato sino alla schiacciante vittoria elettorale che riporta, che ridà ai democratici la guida di New York dopo oltre 20 anni. E prima di lui ha parlato Bill Clinton, l'ex presidente, che ringrazia Bill de Blasio e gli dice che la battaglia contro le ingiustizie sociali, le ingiustizie economiche, sono la nuova crisi dell'America, la nuova battaglia da vincere, così come va ripetendo in questi mesi Obama. Sul palco, insieme a Bill de Blasio, i figli Chiara e Dante e la moglie Charlene. È la nuova famiglia di New York, il nuovo simbolo, è anche grazie a loro che ha vinto la campagna elettorale ed è arrivato sin qui. La musica dance fa parte della scenografia. Dante scuote la sua chioma afroamericana che l'ha reso famoso e che ha portato voti al padre. E Dante accompagna Harry Belafonte a parlare. E Harry Belafonte cita il percorso da Roosevelt a Martin Luther King, passando per Bob Kennedy, il Pantheon su cui Bill de Blasio costruirà la nuova New York.